La tana del frerito Oh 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 Allora, che cazzo possiamo giocare? Un gioco horror, un giocatore singolo? Ci sarà qualche cosa divertente? Slenderman Bello Slenderman Dai, che è proprio anche caratteristico perché io sono uno Slenderman Dai, giochiamo allo Slenderman Oddio Comunque io sto continuando a fare Cioè, sto continuando a fare sogni Sto facendo incubi tutte le notti da quando Gioco fino alle due a ste cazzo Di giochi di merda Un autogeno ho sognato di squartare tre persone Infilandogli una spada nella gola Poi mi sono addormentato Questa era carina Oh, eccomi Sono l'Oiulo Slenderman È proprio questa Telefono Eccola Cioè, la sta suonando chi? Tutto sotto controllo Fissa un pianoforte e il pianoforte si suona da solo Classico Che è questa? Mamma mia Cosa è successo? Ma? Ma che cazzo? Cioè, questa me la dovete spiegare Perché è assolutamente inconcepibile Godo Lui sei Lorenzenschi Se la gode Si chiude se premi ESC Ma cioè, non chiede neanche la conferma Magari ho cliccato ESC per sbaglio Ma figa Ma non possono Fare un gioco che se clicchi ESC Perdi tutto Quindi, ma che cazzo serve? Serve una chiave per aprire quella porta di merda E immagino che Con sta torcia Avremo più facilità Da trovare la chiave Ok, qua serve una cazzo di chiave Cerchiamo sta chiave Sarà su Che prima non potevamo andare Chiave Sarà qua la chiave Eccola Ho trovato la chiave, cazzo Prima volta che trovo una chiave in un videogioco No, non mi piace Non mi piace, raga Non mi piace Usciamo, usciamo Vabbè, non c'è nessuno È una cilla Coggiuda Eh, qua devo andare, no? Nel parchetto Eh, qua devo andare, no? Eh, qua devo andare, no? Eh, qua devo andare, no? Chi è? Ah, no, sono io Ah, devo trovare due disegni Ok, dopo che trovo due disegni Appare la bestia Ah, ok Ah, devo raccoglierli i disegni E ditemelo ragazzi Io non so come funziona sto gioco Quindi appena trovo i due disegni La bestia appare Allora saranno in casa? Qualcuno esperto? Sono in casa questi disegni di merda? Saranno in casa? Mi pare di averne visti altri Non è in casa Non ce ne ho trovato uno Non ce ne ho trovato anche un altro Sì, ma clicca-esca per correre Nel bosco Andiamo in sto bosco Ah, è vero È vero che Slenderman Era che dovevi trovare i fogli È vero Mi ricordo Vabbè È vero, è vero Mi ricordo come funziona Slenderman Grazie, Volt Evitate di sabbarvi in questo momento Perché mi cago addosso Dietro di me? Qua? No, ma a me ne ho detto che Prima di due fogli non appare nessuno Quindi vado tranquillo per ora Ogni volta dovrebbe essere random La posizione degli oggetti Ah, ok Vabbè Ma, eh Cioè, si trova attaccata agli Ai sassi Agli alberi Sto già correndo Mi sa che è stanco Vediamo Ah, sì Si stanca di correre Quindi devo trovare un cazzo di foglio sugli alberi Cerchiamo Sono io sette Prima o poi ne troverò uno Anche perché dopo che ne trovo uno Comincia A andare in giro la bestia Oh Dietro la casa Che palle Che palle però Sono appena andato via Dalla casa Proviamo ad andare dietro la casa Andiamo qua Prima nella macchina Dov'è la casa Per cui devi cliccare due volte Il shift Ma è così che sta correndo Dov'è la casa? Io ho senso Derell'orientamento Di un So, di un fachiro Qua, no? Non mi piace molto Questa casa Vi dico la verità Non sono particolarmente Ma me la scoperei forte Non mi ha fatto così paura Ma anche perché era abbastanza Era abbastanza previsto Eh, ma devo andare nei posti con le luci Eh, ho capito Ok, qua c'è la luce Ok, qua c'è la luce E dove mi porta sta luce? Ah no, è tutto chiuso Oh Oh no Oh no Ah, adesso mi sa che Ok Adesso mi sa che c'è lui Come ora sono fottuto Adesso lui c'è No, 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 raga No, no, no No, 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 no Non mi piace Oh, io sento i passi Ma se lo vedo Che cosa devo fare? Beh, immagino io non debba Andarla ad abbracciare Quello L'ho intuito Oh, là c'è una mappa Ma è un cazzo Di una persona Molto storta Ah, ok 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 Ok, ora sono cazzi Mi sa che ora sono cazzi davvero Poi ho pure messo difficoltà normale Non l'ho neanche messo facile Sono un coglione Sono un idiota Sono un idiota Oh, cazzo È lui? Cosa succede? Oh, aiuto Raga Vi dimmi di qualcosa? È vicino? Quando trema la camera Sei vicino Ti sfarfalla lo schermo Ok, è chiaro Sto scappando Sto scappando Eccolo qua Da adesso in teoria potrebbe apparire No, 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 no Scusa, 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 no, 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 veramente Corri bestia che non sei altro È vicino, è vicino, è vicino Non mi voglio girare, non mi voglio girare Dimmi che provi qualcosa per lui Oh cazzo Diventerà sempre più difficile No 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 Non voglio guardare Non voglio guardare Non mi girerò mai Invece mi giro Bacialo Chi direi se vuoi fare un buon bielo pass No dove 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 Ma non lo vedo più Non lo vedo mai Non c'è Oh Vabbè Perché non lo vedo più Oh no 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 Vuoi entrare in Ange Per favore Ti do un buon bielo passaggio Non è finita la mappa Io ho capito una cosa Secondo me abbiamo sempre sbagliato Ad affrontare i giochi dell'orrore Perché dobbiamo essere noi Aver paura di loro E non loro avere paura di noi Vieni dove sei Dove sei Vieni qua Vieni pezzo di merda Dai fatti trovare Dai Vieni qua Dove sei Dai fammi vibrare ste palle Fammele vibrare tutte Dai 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 su Dai dove sei Ti voglio cercare Ti voglio proprio Spaccare la faccia in due Dai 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 cucciolino Cucciolino Dove sei Dove sei testa di cazzo Dove sei Dove sei Dove sei Dove sei Vieni Fatti vedere Fatti vedere Dai pezzo di merda Fatti vedere Fatti vedere stronzo Qua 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 Sono qua Ehi Oh Sono qua Sono qui Oh Sono qui Oh lo sono Dai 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 Perché non appari Stai cagando addosso eh Stai cagando addosso Dai Hai paura eh Dai dai Vieni dove sei Dove sei Fatti vedere Fatti vedere Che ti spacco la faccia Piangi eh Hai paura Hai paura De tua sosia eh Aiuto Oh foglio Dove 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 Aiuto Dove sei Figlio di troia Dove sei Non ci sei Eccoti Eccoti Sei tu Vieni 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 Dove sei Dove cazzo sei Merda Dove sei Dove sei Merdaccia Paura del bro eh Dai vieni Sciocchami le palle Da risciacquame le ste palle Ho vinto lui Però ci sa fare Non usa i denti Ci sa fare Ci sa fare Tutto un paradosso Sono solo un pazzo Quest'amore so che sparirà Ora non mi muovo Ma nemmeno stacco Canto al sole Faccio un na na Ma non posso fare Poi le cose Si quelle che dici Ma come possiamo fare Grazie a tutti